3, 2, 1. Vai. Abbiamo il piacere di avere con noi Giuseppe Povia, benvenuto nella nostra redazione. Sta incidendo questo nuovo pezzo, Serenissima. Lei che è nato a Milano e vive a Firenze, perché una canzone su Venezia? Che cosa la lega alla nostra regione? Allora, la cosa che mi sta più, qui è il fatto che nel protocollo e nel programma scolastico la Repubblica di Venezia venga liquidata con un trafiletto. È una cosa che non sopporto, come un tempo fu per esempio il Sud, che era comunque una nazione che poteva vivere delle sue forze, e invece è stata fatta questa unità d'Italia con questo Garibaldi, con questi 1000 belli, bravi, buoni, onesti. In realtà il Sud poteva vivere tranquillamente di suo ossigeno, con i suoi pregi e i suoi difetti. E la stessa cosa per la Repubblica di Venezia. È stata una repubblica importante che ha vissuto 1100 anni ufficialmente, 3500 anni se pensiamo ai paleoveneti. Benjamin Franklin, per scrivere la Costituzione americana, si fermò parecchi giorni a Venezia per capire come cavolo aveva fatto Venezia a stare in piedi tutti quei secoli. Dante fece un elogio all'arsenale di Venezia. Venezia ha ispirato addirittura l'architettura. Se guardiamo la Casa Bianca, è praticamente Palladio. Lei è molto attivo sui social. In questi giorni, proprio dai social, Fedez si è confidato ai suoi follower. I social quindi possono diventare un mezzo di aiuto? I social servono, dipende dal messaggio che vuoi dare. Se vuoi dare un messaggio soltanto di immagine, serviranno per quello. Se vuoi dare un messaggio oltre che di immagine, anche per far conoscere la persona, anche alcune cose che magari non si sanno, puoi avvicinare sicuramente un pubblico che prima magari non ti considerava. Quindi i social in un certo senso servono. Certo, vedere un sacco di generazioni, compresa la mia, stare sempre così, quando c'era un'Italia un tempo che era meno social e più sociale, quindi c'era l'occasione di vedere un prato verde libero, piazzare due borse e fare la partita di calcio. Oggi non vedi più ragazzini che giocano a pallone. Era un'Italia appunto un pochettino più sociale, cioè dove si usciva, ci si parlava, ci si guardava. Invece oggi, anche quando si esce, sia che si stia a tavola sia che si vada fuori, comunque siamo tutti sul telefonino. Quindi i social servono quando vuoi farti conoscere, nel caso di un personaggio magari famoso o popolare. Dipende però sempre dal messaggio che vuoi dare, perché se è solo un messaggio di immagine, l'immagine è praticamente la superficie di una persona. Sarebbe bello che le persone si facessero conoscere sotto la soglia di galleggiamento, dai, mettiamola così. Povia, per lei il 2006 è stato l'anno della sua rivelazione a Sanremo. In cosa è mutato oggi il festival? Sempre uguale, cioè alla fine si tende sempre a portare al festival tutti i fenomeni del momento. La Rai credo che abbia un bacino di 5-6 milioni di persone che guardano Rai 1, si tenta di portare il doppio delle altre persone magari attraverso ragazzi, cantanti, modelli, anche fenomeni da YouTube che non tanto magari hanno una canzone, magari non hanno una canzone bella, però magari il personaggio riesce a portare 200-300 mila persone in più su Rai 1 fino ad arrivare alla soglia dei 10 milioni di ascolti. Nel 97 i Jalis hanno vinto Sanremo e ogni anno sistematicamente si ripropongono con un loro pezzo senza mai essere selezionati. È una cosa tanto consueta? È capitato anche a lei? Secondo me i Jalis prima o poi con questa cosa ritorneranno a Sanremo, perché comunque loro sono quelli sulla bocca di tutti a livello mainstream, per cui vabbè, ma i Jalis hanno vinto una volta e poi sono spariti. In realtà non sono mai spariti, cioè una persona non sparisce se poi la segui magari dove fa i concerti o come si muove sui social o sul suo sito, quindi secondo me loro prima o poi ci rientrano. Io ci provo, dal 2010 ad oggi non mi hanno più ripreso, però il problema di Povia è molto più politico. Parliamo dei laboratori in cerca di talent, tipo quello di Amici di Maria De Filippi. Un suo parere? Vabbè, la De Filippi è la regina praticamente della televisione, non tanto perché magari ha avuto un exploit, ma perché c'ha una continuità. Secondo me il talento si vede da lì. Poi sicuramente è circondata da tantissimi autori, ma si vede che lei ha ancora il manico in mano, cioè il manico in mano nel senso che si vede che dirige, che ha il timone. E poi comunque da Amici escono un sacco di persone che sono talenti, non soltanto nel canto, nella musica, ma anche in altre discipline. Poi è ovvio che 100 persone non possono sempre diventare famose tutte e 100 e per sempre. Chi ce la fa, chi resiste, chi ha voglia di sgomitare, chi ha il coraggio va sicuramente più avanti di chi non ce l'ha. Cosa ci dice del fenomeno Maneskin? Secondo me a parte che hanno vinto loro,
Cioè, che se ne dica, che ci siano tanti che magari dicono "Oh, ma questi qua prendono, si truccano, fanno, copiano di lì, copiano di là", cioè questi riempiono gli stadi, hanno fatto una roba mondiale, quindi non dico altro, veramente, hanno vinto loro, punto. E sono bravi, tra l'altro. Grazie. Grazie, prego. Un saluto a tutti voi del Nuovo Terraglio, che sarebbe la strada che congiunge Venezia a Treviso, dove ci sono appunto tutte le case dei nobili veneziani. Meglio di così, serenissima.